Big Mac Big Mac Nulla, non lo ha visto nessun pony Oh, mi sento tanto in colpa Non ho mai visto il mio fratello così sconvolto Big Mac Big Mac Ti senti bene? Eh, no Mi spiace per come sono andate le cose Non capisco Le dimostrazioni di amore funzionano sempre nelle fiabe Ma Sugar Bell non è una principessa delle fiabe È una pony reale È gentile, lavora sodo Ed è la più dolce creatura che abbia mai conosciuto Ma certo! Avremmo dovuto pensare a ciò che conta davvero per Sugar Bell So esattamente cosa fare Ma mi servirà il vostro aiuto Davvero? Anche se abbiamo rovinato tutto Eh... Già Andiamo Buongiorno Il mio nome è Lenti Splendenti E sono un bibliotecario molto misterioso con un misterioso passato Ok, io sono... Aspetta un attimo Hai un viso molto familiare Non credo Ecco... Sono appena arrivato in città Mi va a farmela visitare? Eh... Certo Questa è la città C'è soltanto una strada Oh no! Che maldestro! Ecco! Lascia che ti dia una zampa a rimettere a posto Non credo che Scutalù possa trattenerla ancora a lungo Eh... Ma ecco Aspetta un momento Sei sicura di non volere che io ti compri una bossa nuova? Non fa niente È una cosa da nulla Certo! Ma ecco Io... Adesso basta Cosa sta succedendo? Ah! La torta è nel forno! Ripeto La torta è nel forno! Big Mac Mi hai costruito degli scaffali nuovi? Eh... Già I miei fatti anche più grandi? Te ne sei ricordato? Ah! Ora ho il doppio dello spazio per esporre i miei dolci? Ah! Significa Che ne posso cucinare ancora di più!